Ma Rachel, non importa niente di te. Ah, lo so. Sì. Sul serio, bro. Dovrei impegnarti. Ehi! Che bello vederti. Grazie di essere venuto, Tom. Sono proprio felice. Sul serio? Beh, sono felice anch'io. Sì. Congratulazioni. Voi due mi sembrate davvero felici insieme. Sei simpatico, Thomas Wachowski. Seppelliamo la sce? Volentieri. Sì? Sì. Va bene, un abbraccio. Vai, stupendo. E se mi rovini il matrimonio? Ti distruggo.